La nostra dignità non bastava. Torni a schernire la nostra famiglia, a sminuire il sacrificio di mio padre. Folle veggente, non sono io il tuo nemico. Quale dei retraditori ti manda? Forse è... Burgred? Ehi! Non prendo ordini da nessun sovrano e non mi inchinerò a te! Alcune in cerca di sangue! Come tutti gli altri miserabili! Parla! Non del tuo! Purché tu non mi provochi! Bugie, bugie, bugie! Ti unirai a loro, ai morti crudeli! Ora aprirò le cicatrici del mio cuore! Strega maledetta! Respira a fondo! Sì! Guardami diventare fumo! E ascolta il rumore delle tue ossa spezzate! Sei venuto a forgere i tuoi ossegui al grande e potente re Lerion? Non conosco l'uomo di cui parli! Fu credito e assassinato! Da coloro che gli negarono la propria amicizia come tu stai facendo ora! Aspetta! Non sono tua nemica! Le tenebre triunferanno! E tu scomparirai in esse! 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 Ah! Il pugnale che ho vinto dalla donna alla palude Va infilato qui Ho il pugnale della donna del pantano Credo vada qui La lama che ho preso alla donna della rupe Forse va qui Grazie Sì. Il tesoro di un re, ben sorvegliato dalle sue figlie ribelli. Sì. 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 Sì.